Sì, c'è questo palestra perché c'è Roma. Ah, Roma! Questo è quello che si fa su due figli all'andata. Sì, chiamo il Bayer perché gli batte il fischio. Siamo, eh! Siamo, eh! Ma va, ti riesce a rientrare qui, eh. C'è che è a 20 metri di... Cosa? Non c'è ancora attraverso che hanno della massa. Eh, c'è che ce l'ha. E non fate la mettersi quella. Eh, ma dove andare a vittrare... No, bobo, bobo! No, bobo! 200, tutti a Roma, i fanno. Giornalista, ma tu mai esonerato Parvo Prasso, eh? Andre, Andre, dove vuoi, Andre? Eh, ha avuto da dire con Borelli. Sì, là, bravo! Tutto in dentro! Ha avuto da dire con Borelli. Vai, fitte! Vai! Sì! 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 Oh, David! Uno da stoppa e l'altro... Ho i fratelli Gillette. Grande! Uno da stoppa e l'altro... Uno solleva il pelo e l'altro... A garanzo lo sbaglio avanti. Grande, oh! Ciao, David! Ciao, David! Mi piace! Ho fatto la via fa. Ieri mette via. Stantina ci fanno. Sì! Mettila! Mettila! Ma guarda, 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 guarda. Fai gol! Dai! Ma metti! Mettila! Bastardo! Prendila, prendila! Oh! A dimmi! Oh! Vai! Oh, oh! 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 Grazie! Brava Igor! Grande Igor! Bravo Igor! Dai eh! Non l'abbiamo mai fatto Meno mai che non l'ha fatto i frenini Uno sul secondo Uno sul primo Come ho messo? Come ho messo? Come ho messo? Come ho messo? Lo dovevo mettere Me l'ha insegnato di Palermo Bravo Bravo Pallo lì eh E fallo 5 1 Era fallo Era fallo la Era fallo e 5 Era fallo Era fallo ma grosso veramente Era fallo No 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 E allora Sì No No C'è Luca in me Non c'è nessuno in me Non c'è nessuno in me Vivo! Vivo! Luca, rimani, Luca, rimani, Luca Buongiorno, intanto Luca Guarda giù No, del fatto che distruggia l'OBCS Grande Peter Vai dai, che! per me non lo era bravo Igor andiamo raga guardalo grande Peter bomba tocca a te bomba oh guarda eh ma porca troia vai dai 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 fuori gioco anche la birra anche la prima